Canzone scritta diverso tempo fa, che parlava soprattutto di due persone che nel momento pare che si siano ritirate dalla scena politica, mai dire mai, ma comunque in particolare ci tengo a cantarla soprattutto per il primo verso che voglio dedicare a tutti coloro fra di voi che tifano una squadra di calcio. Parliamoci chiaro, chi parla di calcio non è innocente, non essere conscio è essere complice, non essere conscio è essere complice. Parliamoci chiaro, la lotta di classe è così fuori moda mio caro, e ognuno è democratico, ognuno è popolare, ognuno è di buon cuore, ma per sentito dire tutti a sporcarsi di libertà senza sapere cosa vuol dire. Bella nazione di rincoglioniti, 15 milioni di semi-analfabeti e un altro quarto non capisce quel che legge. È la stagione delle piogge, pettinati mediante teleschermo ad ascoltare massaie e opinioniste, a dir cazzate in coda alle poste, ad evadere il cervello, a lamentarsi e a perdonarsi anche quello, incollati alle tonache, ai servi, ai leccaculi, sempre ignoranti come cani, a terretta alle labbra bavose di un vecchio con l'ictus, di un delinquente pagliaccio, dei suoi deliri da pazzo, ma la verità è che non ci frega un cazzo. E voi che già adesso e d'ora in poi direte male di lui, dove eravate nascosti in questi anni di merda? Siete rimasti con il culo incollato al divano a guardare la domenica sportiva o l'olocausto nucleare. Voi che sorridete alla vita per non essere volgari, voi persone normali, voi persone normali, ve ne tirate fuori silenziosi come faine, imperturbabili nella devastazione. Ma c'è in regalo di serie, in dotazione, un bel 25 luglio per ogni generazione, fascisti la sera, partigiani a colazione, ma la grammatica della resistenza è indecifrabile ormai. La grammatica della resistenza non la decifriamo mai. Bisognerebbe saper dire di no, privarsi di qualcosa, declinare un invito, rinunciare al compenso, alla paga più alta, all'applauso standard, all'aperitivo, a cavalcare l'onda. Per rialzarsi in piedi, la testa in su, rialzarsi in piedi.